Le offese shock rivolte a Iole Santelli, rese addirittura prima del rito funebre, non giungono dal firmamento stellare, ma da repellenti fogne grilline genovesi, dalle quali è sbucata fuori un umanoide dalle sembianze similari a quelle di repellenti pantegane. Trattasi di Paola Castellaro, una 5 stelle trombata. La definizione etimologica, ben inteso, non è riferita a commiserevoli pratiche di copulazione, ma alla mancata elezione della medesima alle elezioni comunali. La sapiente Castellaro non ci dice nulla, però, del predecessore della Santelli, il ragionier Gerardo Mario Oliverio, un politico, lo dico senza doppi sensi, di tutto rispetto, con una carriera di tutto rispetto all'ombra del PC, PDS, DS, oggi nel PD, alleato con Grillo. Oliverio è stato sindaco del suo paese, San Giovanni in Fiore, poi presidente della provincia di Cosenza, ma anche eletto 4 volte in Parlamento ed infine governatore della Calabria. Avremmo potuto ricordare che fu coinvolto con obbligo di dimora in alcune inchieste giudiziarie e che ebbe 2 suoi assessori accusati di scambio elettorale politico mafioso. Avremmo potuto, ma preferiamo non farlo, perché egli è persona di tutto rispetto. Ci sia consentito però di invitare civilmente e suavemente la grillina Castellaro a ricomporsi celermente per raggiungere le reti fognarie che la ospitano, dove è attesa da ratti stellari.